Verdi le parole Verdi erano i giorni, verdi le parole, verdi erano i baci che ci siamo dati. La vita è tramontata dietro di noi ed è discesa piano nel passato. Sono triste, siamo rimasti soli, io col mio amore vecchio e tu con i tuoi occhi verdi. Commento Se esistesse il passato e non l'eterno presente, avresti ragione ad essere triste. Ma il passato non esiste più e la tristezza la crei tu con la tua incomprensione del passato. Grazie a tutti.